Grande commozione per Alessandra Moroso che ha pubblicato alcune immagini di sé nell'escorsiore con una didascalia struggente per la nonna. L'artista pugliese non ha ancora superato il recente grave lutto e ha voluto ricordarla con queste sentite parole. Ehi nonna, oggi quattro anni, quattro anni impiegati a cercare la luce nel buio della tua assenza, poi ho capito che era inutile. Tu non sei mai andata via da me, veramente. Ti ritrovo in ogni cosa, in ogni scelta, in ogni sorriso, in tutte le cose che io so. Chiudo gli occhi e sei con me finalmente. Ti vedo sorridere ed io sono felice, davvero. Ti amo molto nonna, la tua principessina.